Prossimamente nel cinema Tutto inizio In capita della notte La morte si portò via in vecchio E i suoi villanini Li lasciò questa casa E dietro questa porta Entrò queste urla Qualcuno si vicina E vede tutto Conoscete le vostre paure? O forse no? La storia che viene dal brivido Sorprendente E... Topo sbagliato No I fratelli Smuts Hanno invitato la casa del mondo E su Quartes E presentuandola Potremo ricavarne una terra fortunata Come non l'avete mai visto prima Venite nel migliore cinema Esiste un piccolo problema In se stesso Ciao Ciao WALL DISNEY PICTURS Ero orgoglioso di presentare NATHALANE Lee Evans E Christopher Walken E vai che stia lo sterminatore Questo Natale vivrete l'avventura Le emozioni Dei pericoli Di sorpresi E divertimento Un solo film Che potrebbe essere diabolico E solo qualche film divertimento dell'anno Un tovelino sottosfratto Prossimamente Nei cinema